profugo e mendicante di momenti cammino per la mia casa cercando di vedere la città attraverso i muri e le pareti anche se percorro da una vita quelle strade senza bisogno di chiudere gli occhi non sono qui e cerco di trovare qualcosa di me fra le ombre di quest'isola fuori dal tempo schiava del tempo che è la mia vita di attese di inizi di inizi e solo parole nelle mani parole scarse errare nell'aria torrenti nelle notti e nei sogni che sempre più diventano indistinguibili dalle veglie un quadro sempre identico che non mi riesce di appendere e fissare da nessuna parte